Ben ritrovati a Filo Rossonero qui sul canale YouTube di Radio Rossonera, sempre insieme a Carlo Pellegatti che oggi è qui con noi in sede a Radio Rossonera. Certo, stiamo preparando delle cose, quindi sono venuto qua volentieri, poi ci saranno delle sorprese e poi nelle rubriche prossime Lo sveleremo. Con Simone e Beatrice sveleremo, quindi Radio Rossonera così si muove, si vuole migliorare e come il Milan cerca sempre cose nuove. Ma Carlo, siamo in sosta, oggi è il secondo giorno di questa sosta infinita direi, perché quando la sosta porta al derby sembra sempre più lunga. Sì, però è già una sosta che per esempio domani sera, credo intorno alle 6, uscirà il calendario, quindi ci sarà l'argomento calendario, Sì. si può discutere, si può parlare, poi vediamo, seguiamo un po' da lontano i giocatori del Milan impegnati nelle nazionali, vediamo come miglioreranno, come torneranno e poi c'è questa lunga attesa perché non è che si giochi Inter, Torino e Milan-Genoa, ma c'è il derby che è la prima volta nella storia, perché era già successo mi sembra 62 o 66, ma credo 62, che Milan e Inter si sono affrontati il derby in testa alla classifica, ma c'era anche la Fiorentina. Invece in questo derby c'è solamente Milan e Inter. Quindi poi alle squadre sono le due squadre migliori del campionato, Sì. che stanno meglio in campionato, che sono sane di testa e di gambe. Quindi è proprio un derby bello, Sì, cioè sì. perché si prospetta un derby divertente, un derby spettacolare, ognuno con i suoi mezzi cercherà di vincere e quindi ci sono tanti risvolti. Ti aspettavi questo inizio così forte anche da parte dell'Inter? L'Inter adesso, indipendentemente dalle riunie, che tanto parte sempre favorita, così autorevole neanche no, perché sta giocando anche bene, sai, magari sgraffigni un risultato, Milan o Inter la stessa cosa, ma invece il Milan e l'Inter hanno visto in maniera autorevole, da squadra superiore, da squadra dominante, ci sono tanti parallelismi, quindi l'Inter mi aspettavo magari qualche problemino in difesa di più perché ha perso Skriniar, De Vrij già l'anno scorso era una riserva. Sì, diciamo che è il loro reparto che forse hanno rafforzato un po' meno prima dell'arrivo di Pavard. Pavard, che poi però deve essere assemblato, eccetera. Centrocampo si sapeva forte, Thuram era un'incognita. Un po' quello che è capitato al Milan, centrocampo incognita, perché bisogna vedere un pochettino, l'attacco Leao Giro è una garanzia, però bisogna capire Pulisic, la difesa è quella che invece era il reparto consolidato, insomma ha preso quanti gol? Ha preso 2 gol, in 3 partite, sì, ci possono stare e quindi è così. Tra l'altro la difesa è sempre il reparto più discusso, no, del Milan attualmente. Poi Anche sai, 2 più- gol, una autorete. Anche più dell'attaccante, che sappiamo che... E perché Però la difesa vedo che non convince, nonostante, come dicevi tu, abbia preso pochi gol, però è proprio un reparto, forse anche reduce dall'anno scorso, no, che non ha vissuto una stagione propriamente buonissima la difesa del Milan. sì, anche perché psicologicamente, Bea, la difesa tu speri in un gol dell'attacco, ma quando vengono giù gli avversari tremi sempre un po' di più e allora è chiaro che la difesa ti crea qualche patema, ma attenzione, in 3 partite, col Bologna un paio di occasioni, ma col Torino e la Roma, ricordo una parata di Maignan, tiro da lontano, ma mentre col Bologna c'erano state occasioni potenziali, con Torino non ha mai tirato in porta, cioè voglio dire, poveretta, la difesa il suo dovere lo sta facendo. Io per quanto riguarda la Roma invece ho trovato, al di là del gioco, che hanno giocato molto bene, però ho visto una squadra più matura anche dal punto di vista del comportamento, tolta l'espulsione di Tomori che è stata purtroppo... Di gioco, non è Sì. stata magari isteria. Però eccetera. ho visto una squadra più matura che ha saputo reggere anche meglio dell'anno scorso questo modo di affrontare le gare della Roma, che è comunque tanto sul fisico, tanto sulla mente, no? E lì è proprio ha dominato e poi col senno di poi, perché quando è uscito Tomori mancava mezz'ora alla fine in 10 uomini, però eravamo 2-0, è stata una bella prova anche di sicurezza dei propri mezzi, perché se tu reggi con la Roma, che ha delle buone individualità, c'era anche Lukaku a un certo punto, e reggi senza soffrire,
ti senti ancora più forte. Assolutamente, tra l'altro torno al derby unito alla sosta delle nazionali. Ti dico già che una tematica che preoccupa i nostri tifosi è Pulisic, perché Pulisic tornerà non prestissimo. Dal Minnesota. Tornerà non prestissimo, anche se devo dire che la sorte peggiore ce l'ha Lautaro Martinez, perché gioca... Però lui arriva il 13 sera, perché l'ho proprio letto oggi tutto il Baradan. Certo, gioca a 3600 sì. metri alla Paz, però riescono a organizzarla per farlo tornare alle 13 sera. Vabbè, se poi uno torna, bisogna vedere se Pulisic gioca anche lui il 12, gioca nel Minnesota a St. Paul, però penso che ritorni anche lui rapidamente, insomma. Sai, c'era stata questa ipotesi anche ieri in trasmissione, ci chiedevano se magari Chukwueze, anche se io onestamente in questo momento vedere Pioli che toglie Pulisic non ce lo vedo, poi magari accade, però è onesto, lui guarderà come tornano, se li Certo. vedi affaticati, il jet lag, non lo vedi brillanti in allenamento, cioè mette un giocatore nazionale nigeriano che torna anche lui, ma magari torna un giorno prima, poi se metti Chukwueze è bravo vero, quindi voglio dire, non è che è un giocatore, se gioca a Chukwueze, gioca a Chukwueze, anzi, l'Inter magari non lo conosce. Quello sì, perché Pulisic... No, diciamo che Pulisic è un giocatore che in questo momento garantisce degli equilibri, conosce i movimenti e quindi questo è il fatto. Sì, vedo che a Pioli piace proprio tanto, anche come ne parla. E d'altra parte dopo 4 giorni è la Champions League, e non dobbiamo dimenticare che anche i giocatori del Newcastle, ma meno credo che non ha tanti nazionali, però hanno giocato nazionale se ne giocano 2, Girone giocherà sicuramente una, perché l'ultima, l'amichevole con la Germania. Tra l'altro Chukwueze ne gioca solo una, ti dico. Ah, buono, quindi hanno nazionale, Inter e poi la Champions League e qualcosa farà riposare. Cioè. Chiudo Carlo il nostro appuntamento di oggi con la lista Champions, nessuna sorpresa particolare. Nessuna sorpresa, Romero è giovane, Pellegrino è appena arrivato ed è il quinto della difesa, Caldara invece c'è, Benasser non c'è, anche lì non è una sorpresa. Sì, ce lo aspettavamo, ce l'avevano detto che l'anno nuovo ci avrebbe riportato Isma, è chiaro che la speranza c'è sempre, però credo che non ci siano particolari sorprese per Isma e Benasser. No, io guarda, allora il Benasser vero me lo aspetto a febbraio e mi auguro che giochi un paio di partite, ma non lo so, a dicembre, tanto si gioca anche sotto Natale, in maniera tale che sia pronto per fare la Coppa d'Africa. Egoisticamente potrei dire meglio che stia a casa. Allora, se dovesse rimanere a casa, da una parte bene che si prepara tutto gennaio per noi, dall'altra parte vuol dire che è un po' in ritardo, quindi non lo so. Anche se credo che lui sappia in cuor suo che quella Coppa d'Africa non è facilissima da giocare, cioè nel senso che per la sua condizione magari, fisica, visto che è uno dei leader dell'Algeria, magari di andare a essere dentro un po' quello che faceva Ibra, insomma. Carlo, io ti ringrazio, ti do appuntamento sempre qui domani alle ore 19. Un saluto a tutti e buona serata.